Finalmente il caldo, l'estate, il sole, il mare ed è proprio per questo motivo che oggi voglio parlarvi dei vini della Sicilia. I vini siciliani, devo dire, per molto tempo sono stati non considerati o comunque si parlava di grandi produzioni per come uve da taglio. Ultimamente si parla di grandi eccellenze. I vitigni autoctoni sono numerosi, per esempio il Grillo, il Grecanico, l'Inzoglia, Perricone, Frappato, Calabrese. Però in particolare volevo soffermarmi su un vino che penso che ognuno di voi conosca già, il Marsala, che viene prodotto principalmente da uve Grillo, Ansonica, Cataratto, Damaschino. E questo appunto è un vino fortificato o liquoroso che viene utilizzato anche nella preparazione di alcune pietanze. Il Marsala viene prodotto per la prima volta nel 700, quando un commerciante inglese, John Woodhouse, decide di produrre un vino simile al Porto al Madeira, però con dei prezzi inferiori. Appunto, la mentalità da commerciante ha fatto sì che volesse appunto produrre in grandi volumi un vino che potesse poi anche essere trasportato senza problemi nei suoi lunghi viaggi in mare. Ed è così che nasce il Marsala e che è ancora oggi nelle nostre tavole. Tuttavia, se volete optare per un vino non dolce, allora vi consiglio bottiglie in particolare. La prima è 100% Grillo, sto parlando dei grappoli del Grillo di Marco De Bartoli. Seconda invece è un classico siciliano, la Cantina Planeta, e la bottiglia si chiama La Segreta il Bianco, che è un blend di Grecanico per 50%, poi il resto è Chardonnay, Viognier e Fiano. Perfette per un aperitivo in spiaggia. Enjoy your wine!